Con la nuova flat tax allo studio da parte del governo italiano, l'80% dei lavoratori e pensionati della provincia di Padova sarebbe e sarà fortemente penalizzato. A dirlo è il segretario generale della CGIL di Padova, Aldo Marturano, che si scaglia contro le riforme fiscali del governo Meloni e contro un fisco giudicato ingiusto e vessatorio, oltre che sbilanciato nettamente dalla parte dei più ricchi. Ci sono due ipotesi, spiega ancora il sindacalista, e in entrambi i casi viene attaccato lo stato sociale, cioè sanità, istruzione, assistenza e redistribuzione della ricchezza. Altro che progressività fiscale, quindi. Spiega ancora Marturano che la verità anche per la provincia di Padova è che il sistema fiscale si regge su lavoratori dipendenti e pensionati. Abbiamo un'evasione fiscale fra le più alte al mondo che raggiunge i 100 miliardi di euro l'anno. Con questa flat tax che il governo vuole varare, il minimo che si possa dire è che non c'è equità orizzontale e chiarisce anche il segretario generale della CGIL di Padova che non ce l'ha con le partite IVA che vivono nella precarietà più assoluta, ma semplicemente c'è la constatazione che ci sono professionisti che guadagnano 85.000 euro all'anno che pagano il 15% di tasse. Questo per la CGIL è assolutamente inaccettabile. E questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da Nord-Est. Io sono Jack Calcetto, oggi è venerdì 24 marzo 2023. La prima notizia del giorno riguarda l'effetto flat tax e il dossier della CGIL che dimostra come dalla riforma fiscale allo studio del governo Meloni sia penalizzato l'80% dei lavoratori e dei pensionati, quindi una stangata per 2/3 dei padovani. Per il segretario generale della CGIL di Padova, Aldo Marturano, la cosa è inaccettabile. La notizia in un articolo di Dimitri Canello sulle pagine del Corriere del Veneto di oggi. Ma proseguiamo la nostra rassegna stampa con le notizie che riguardano l'iter del disegno di legge sull'autonomia differenziata. Leggiamo il dossier sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi, firmato da Filippo Tosatto. Autonomia, la firma di Mattarella, iter in Parlamento, nuovi ostacoli. Vari esponenti sindacali già stanno ventilando un referendum abrogativo in caso di approvazione del disegno di legge, ma c'è anche la svolta Schlein nel Partito Democratico, le resistenze di Fratelli d'Italia e qualche mal di pancia tra i leghisti del Sud, tutti punti e nodi destinati a segnare la discussione sul progetto di legge dell'autonomia differenziata che alcuni già chiamano la legge Spacca Italia. La notizia anche sul Gazzettino di oggi: la riforma federalista, autonomia, Mattarella firma l'invio alle Camere, Zaia parla di una nuova tappa, arriva il ringraziamento del ministro Calderoli che parla che per la rapidità con cui c'è stata questa firma. Il testo andrà ora al Senato. Dai sindaci del Sud arriva la richiesta invece indirizzata direttamente al Presidente del Consiglio Giorgia Meloni: ritiri la legge. E abbiamo anche però sulle pagine del Gazzettino le reazioni degli esponenti politici locali, regionali, come ad esempio Arturo Lorenzoni, portavoce dell'opposizione in Consiglio regionale, dice: i problemi saranno con i LEP, ovvero i livelli essenziali delle prestazioni, che devono essere definiti a livello nazionale e poi tradotti in pratica dalle regioni. Ci saranno grosse difficoltà lungo il percorso, dice Lorenzoni, rispondendo a Zaia che continua a suonare la gran cassa. Non è contro nessuno l'autonomia, è un'opportunità per tutti, dice. Gli fa eco il leghista Villanova: qualcuno aveva cercato di convincere il capo dello Stato a bloccare tutto, ma come abbiamo visto ci sono ancora i sindaci del Sud, ad esempio, ma anche sindacati come la Will Scuola che dice: non saremo spettatori e quindi complici. Insomma, il fronte del no all'autonomia si rafforza e si allarga. Ricordiamo che la legge dovrà essere approvata in Parlamento a maggioranza assoluta dei componenti. Voltiamo pagina e ci spostiamo a Rovigo. Sulle pagine
del Corriere del Veneto una notizia di cronaca: esplosione in aula, scuola evacuata, sembrava il terremoto, 2 feriti. A Rovigo un boato al primo piano dell'Ipsia, sono state distrutte delle finestre e la porta è stata divelta, non si esclude il dolo. E allora vediamo la vicenda in breve. Alle 9 di ieri, in un'aula del primo piano dell'Istituto Professionale Industriale e di Artigianato di Rovigo si è udito un forte botto che ha provocato la rottura dei vetri, pareva quasi un terremoto, poi si sono sviluppati un principio di incendio e del fumo. Il rogo è stato subito spento, ma 2 alunni sono stati feriti alle mani dalle schegge di vetro liberate nell'esplosione delle finestre. Si indaga anche per dolo. Parla il preside, si è sviluppato un incendio, per fortuna in quel momento la stanza era vuota. Chissà cosa è successo. Voltiamo pagina, ancora 2 notizie flash. La prima di nuovo sulla manifestazione, il corteo degli anarchici domani mattina a Venezia. Allerta massima a Venezia per la manifestazione non autorizzata di domani. Leggiamo sui quotidiani del gruppo Gedi, gli anarchici in campo Santa Margherita, attesi circa 200 manifestanti provenienti dal Triveneto e anche dal resto d'Italia. Quindi leggiamo il titolo: timori per il corteo, presidio non comunicato alle autorità, i manifestanti sono attesi da tutto il Triveneto, l'ordinanza del sindaco Brugnaro, possibili zone rosse in campo Santa Margherita. Quindi plateatici vietati e negozi chiusi, c'è la preoccupazione dei residenti, i militanti anarchici manifestano la loro solidarietà ad Alfredo Cospito, un anarchico appunto al 41 bis, ma l'ordinanza del sindaco appunto fa scattare l'emergenza dalle 6 di domani mattina. Tensione quindi a Venezia. L'ultima notizia di oggi riguarda lo sciopero dei medici di base. I sindacati si dividono, la FIMG ha revocato lo stato di agitazione, la sigla più rappresentativa. Invece SMI e SNAMI confermano i 5 giorni di stop. I due fronti hanno visioni diverse. La FIMG parla di un'apertura da parte della regione, siamo molto fiduciosi, dicono i rappresentanti di questa prima associazione, mentre lo SNAMI ribadisce che per loro lo sciopero è assolutamente mantenuto. Vedremo quale sarà quindi la adesione da parte dei medici di base a questo sciopero, che è previsto per i giorni 5, 6, 12, 13 e 14 di aprile. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi un buon fine settimana.